A volte basta anche solo lo scambio di uno sguardo per capire se c'è una situazione delicata, e quindi io credo che poter dare questo sacchetto sia comunque un segno molto importante, senza troppe parole. Non è un semplice sacchetto quello che sarà distribuito anche nei prossimi giorni nelle oltre 300 farmacie della provincia di Treviso, ma un potenziale messaggio in bottiglia per tutte quelle donne vittime silenziose di violenza. 1522, il numero disponibile 24 ore su 24 in caso di abuso. Da qui l'iniziativa in vista del 25 novembre dell'Ordine dei farmacisti trevigiani con Farmacie Unite, Federfarma e Soroptimist Conegliano Vittorio Veneto. Oltre al sacchetto in distribuzione anche un vademecum calato sulla realtà del territorio. Su questo opuscolo ci sono delle semplici informazioni sulla violenza, ma soprattutto ci sono tutti gli indirizzi relativi ai centri antiviolenza, ai consultori e agli sportelli aperti nella nostra realtà provinciale. Solo nella Marca, senza contare i consultori familiari, ci sono 3 case rifugio e 5 centri antiviolenza, una rete che le stesse farmacie possono attivare. Mi è capitato in 2 casi nel corso degli ultimi anni e grazie proprio al mio far parte di questo tavolo sono stata in grado di dare in tempo reale delle risposte e ho indirizzato tutte e 2 le signore al consultorio. So che sono state prese in carico tutte e 2. Sullo sfondo quella che resta una piaga con buona parte delle vittime che non vuole denunciare per paura delle reazioni dell'uomo violento, quasi sempre un compagno o un ex, o per non compromettere il contesto familiare. La mobilitazione antiviolenza è appena iniziata e ha un preciso colore. Il colore arancione è stato scelto dall'ONU come colore di speranza per un futuro migliore senza violenza.